fate riferimento a me, sarò qui anche dopo alla fine dei lavori. Vi ringrazio e passo la parola al prossimo relatore. Grazie. Il trust autodichiarato, ne hanno parlato precedenti relatori sotto altri profili, rappresenta un po' il limite, il banco di prova dell'istituto del trust sul quale questo pomeriggio stiamo riflettendo. Perché se già lo strumento di origine anglosassone è ancora per certi versi molto indigesto ad alcune corti, ad alcuni tribunali, a molti professionisti, certamente al senso comune. Il precedente relatore ha spiegato come sia difficile tante volte spiegare ad altri professionisti o ai clienti di fare un trust, che cosa significa fare un trust. Bene, se da un certo punto di vista l'autodichiarato offre migliori garanzie, perché mancando l'elemento dello spossessamento il cliente si sente più tranquillo ad accedere a uno strumento ancora così fuori dal senso comune, il giurista viene messo duramente alla prova, il giurista di civil law, perché il giurista di civil law è abituato a pensare alla proprietà, punto, cioè questo computer è il mio, questo foglio è il suo e basta, non è abituato a ragionare della proprietà in termini di scopo, cioè la proprietà a che cosa serve. Quindi questa disgiunzione che avviene all'interno della stessa persona, che diventa disponente e trustee, è certamente l'elemento di prova per il giurista di civil law. È l'elemento sul quale probabilmente il trust combatte la madre di tutte le sue battaglie. Il giorno in cui l'autodichiarato diventerà finalmente sdoganato nella maniera più assoluta, anche se lo vedremo fra pochi istanti, tutto sommato già in parte lo è, quel giorno potremo dire che il trust è stato definitivamente digerito dall'ordinamento giuridico italiano. Una digestione, come sappiamo, lunghissima, che parte dal 1989, quando è stata ratificata la Convenzione in Italia, e che solo di recente ha iniziato a vedere esperienze diffuse di trust. Bene, sostanzialmente l'autodichiarato, innanzitutto lo sappiamo, credo tutti, autodichiarato significa che c'è coincidenza tra disponente e trustee. Perché autodichiarato? Perché farlo? Apparentemente l'autodichiarato sembra la monellata, lo strumento perfetto per appagare le volontà elusive dell'italiano medio che vuole sottrarre alle mani predatorie dei propri creditori il proprio patrimonio, ed è per questo che viene anche un po' malvisto. Il problema è che malvisto e censurato da alcune corti, in che modo? Ed è qui che forse dobbiamo veramente interrogarci, perché io ho preso delle recenti esperienze nelle corti sul tema dell'autodichiarato e ho scoperto, per esempio, nella sentenza del Tribunale di Milano del 27 maggio 2013, la numero 7400, dove la Corte fu interrogata su un trust autodichiarato, dove l'autodichiarante non si è accontentato di essere disponente e trustee, ha voluto pure essere beneficiario, non ha messo il guardiano e in più l'ha fatto su un patrimonio allorché era già palese lo stato di insolvenza della sua società. A me è venuto in mente, se voleva anche mettere come scopo l'importazione, lo stoccaggio e la commercializzazione dell'eroina, questo signore aveva fatto tutto il possibile e l'immaginabile per farsi censurare dalla Corte. Questo ci induce a ritenere che i trust autodichiarati non si possono fare? Sarebbe una sciocchezza dirlo. Sarebbe come pensare che, siccome è vietato guidare ubriachi, non si può guidare. Sarebbe come pensare che, siccome non si può compravendere l'eroina, in Italia è vietato il contratto di compravendita e quindi non posso neanche andare a comprare il pane la mattina. Non è lo strumento
cioè il trust autodichiarato, che la Corte milanese ha censurato. Anzi, per certi versi, anzi lo dice proprio chiaramente, il trust autodichiarato, signori cari, lo potete fare, però lo dovete fare in maniera onesta, quindi evitando quello che è un palese utilizzo del trust in frode alla legge, in frode al principio della disponibilità dell'intero patrimonio, quindi della garanzia patrimoniale generica che incombe su ogni debitore e che attraverso, in questo caso, lo strumento, il veicolo del trust autodichiarato, è stato palesemente eluso. Quindi è chiaro che qui lo strumento, diciamo, il fine segregativo si confonde con la causa del negozio. Ed è palese, se vogliamo parlare di causa concreta come ormai fa la giurisprudenza da molti anni, ed è palese che è stato utilizzato un trust in modo elusivo. Allo stesso modo si può dire per il caso recentemente preso in esame dalla Cassazione. Parlo della sentenza 9 maggio 2014 numero 10.105, quindi una sentenza dell'altro ieri, dove è stato fatto un bellissimo excursus del trust in generale, della soggettività del trust ad oggi negata, e dal mio punto di vista questa sentenza è veramente interessante perché risolve il problema che già si era posto il Tribunale di Milano nella sentenza precedente, cioè il trust è revocabile ai sensi del 2901 o è nullo? È invalido? Il Tribunale di Milano disse è sia revocabile che nullo e la nullità la posso rilevare d'ufficio per altro incidenter tantum. Ma la Cassazione offre una terza via, che è quella della inesistenza. Quindi non parla né di nullità né di revocabilità del trust, parla di inesistenza, punto. Dice, manco ti prendo in considerazione, siamo oltre questa, la figura della nullità, perché dice, io per poterlo giudicare nullo dovrei quantomeno riconoscerlo ai sensi dell'articolo 13 della Convenzione e poi sanzionarlo con la nullità. Attraverso l'articolo 13 invece lo disconosce, e questo secondo me è una presa di coscienza fondamentale da parte della giurisprudenza della Suprema Corte sul fatto che la giurisprudenza dovrà essere chiamata a valutare i nostri trust, e lo farà attraverso l'articolo 13 della Convenzione, peraltro estensivamente interpretato, un'interpretazione un po' generosa. L'articolo 13 della Convenzione in effetti dice, parla dei poteri dello Stato, certamente il potere giudiziario è un potere dello Stato, però insomma diciamo che largheggia la Cassazione nell'auto attribuirsi il compito di poter vagliare nel concreto i nostri strumenti e poter verificare attraverso l'articolo 13, quindi sanzionandoli con l'inesistenza, eventuali trust, diciamo così, che eludono i principi ordinamentali. E in questo caso abbiamo un trust che va a toccare la materia concorsuale. La materia concorsuale è uno degli ambiti sui quali di recente i trust si stanno cimentando, e quindi le corti si stanno cimentando, perché qualche buontempone ha pensato bene di utilizzare il trust come alternativa agli strumenti concorsuali, che sappiamo dal 2005 sono stati tra l'altro aggiustati e arricchiti. Noi oggi abbiamo sostanzialmente 4 procedure, poi possiamo interrogarci se sono tutte procedure concorsuali, comunque sostanzialmente si usa il fallimento, il concordato preventivo, il 182 bis, quindi i piani di ristrutturazione del debito, e i piani attestati ex articolo 67, che adesso sono diventati un po' fuori moda perché superati da altri strumenti concorsuali. Qualche buontempone ha pensato bene di utilizzare il trust surrogando uno degli strumenti concorsuali. Cioè, io adesso metto la società in liquidazione, sparo l'azienda in un bel trust autodichiarato, cancello l'azienda dal registro delle imprese, dico che il trust serve per attuare un programma di liquidazione e ho saltato l'onta, diciamo così, della procedura concorsuale. Cosa ti dice la Cassazione? La Cassazione ti dice
e stai facendo una stupidaggine, stai facendo una cosa che non puoi fare, che non è che io mi preoccupo di calibrare ogni parola della legge fallimentare, che include anche le altre procedure concorsuali, e quindi di tutelare con attenzione la par condicio creditorum, di tutelare con attenzione un programma di liquidazione su un binario, diciamo così, legal tipico, che è quello che dovrebbe poi andare a garantire il ceto creditorio, no? Per poter consentire a tutti delle scorribande attraverso lo strumento del trust. Peraltro in elusione anche della legge del Jersey, prima ne abbiamo parlato, in legge del Jersey questo trust non si potrebbe fare. Quindi là non si potrebbe fare, men che mai si può fare, diciamo così, da noi che mangiamo da quel piatto, ma ci mangiamo nel nostro ordinamento. Quindi no all'utilizzo del trust come surroga agli strumenti concorsuali, sì all'utilizzo del trust in maniera onesta. Mi viene in mente un caso, ve ne citerò due brevissimamente, uno nel quale mi venne in mente, ma io ho da fare un 182 bis, un piano di ristrutturazione del debito. Ho un ceto creditorio molto semplice, ho solo 2 istituti di credito, ho un passivo rilevante superiore ai 10 milioni di euro, ho un patrimonio immobiliare della società e dei soci rilevantissimo, ho i soci fideiussori. Beh, è chiaro che non posso utilizzare il trust per surrogare la procedura, però posso fare il 182 bis e dire, per esempio, siccome i soci della società sono fideiussori e quindi bene o male dovranno metterci del loro, perché non mettere parte del patrimonio immobiliare in un bel trust che mi va a supporto del 182 bis e garantisce il ceto creditorio della soddisfazione del 100%, come abbiamo scritto nel 182 bis? Questo è un utilizzo, dal mio punto di vista, onesto, che legittimerebbe tra l'altro anche l'utilizzo di un trust autodichiarato, al di là poi dei problemi di interposizione che in questo caso sono tutto sommato accettabili. E un'altra situazione è successa di recente, è successa con Ennio, in cui avevamo un caso di clienti che volevano utilizzare lo strumento del trust per metterci un immobile che era in fase di ristrutturazione, un immobile che, laddove avessimo scelto un trustee esterno, diciamo così, poteva diciamo così, comportare la perdita, il sacrificio dei benefici della prima casa, sia sull'acquisto del terreno sia sulla porzione di ristrutturazione. Allora a quel punto io e Ennio ci siamo guardati, ci siamo un po' grattati la testa e abbiamo detto, ma forse perché no? Perché non fare l'autodichiarato? Noi stessi avevamo qualche remora, diciamo così, perché quando fai l'autodichiarato, ho fatto outing, non so se l'abbiamo fatto, sì, lo dichiariamo alla platea. Anzi, devo dire che siccome eravamo in due, ci serviva il terzo per l'associazione a delinquere, abbiamo coinvolto anche il notaio Sicari che ha rogato l'atto, non so, quindi voglio dire, abbiamo fatto un autodichiarato, ma l'abbiamo fatto in modo onesto, abbiamo equilibrato i poteri scegliendo dei poteri del guardiano particolarmente penetranti, specialmente nella fase, perché abbiamo pensato a una fase in cui il trustee rimane, diciamo c'è coincidenza soggettiva con il disponente. Il trustee si può sempre cambiare, quindi uno può uscire dalla condizione di autodichiarato. Quindi in definitiva, mi avvio alla conclusione, l'autodichiarato non deve essere il timore, non deve essere un problema, deve essere visto come un'opportunità e deve essere visto forse come il veicolo attraverso il quale finalmente il trust può essere accettato in via concreta nel nostro ordinamento e diventare, come per la verità lo sta sempre di più facendo, uno strumento da utilizzare da parte di noi professionisti per cogliere delle opportunità che altri strumenti non sono in grado di offrire o non offrono con la stessa duttilità. Grazie per la vostra attenzione.